musica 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 ma la gente non si può fare i cazzi suoi no questi devono scrivere si devono fai incazzare barlo fai incazzare barlo eh barlo non voglio farti incazzare ma sistemare un bellino mamma mia un brollino a San Montana non spostare la videocamera però eh vabbè io comincerei ah devo cagare no adesso vabbè intanto rimando la sigla stai cagare ok ciao ragazzi è lunedì è lunedì e abbiamo uno scassamento di wa chi è? ma io posso lavorare questi scarti umani ehi guarda il rispetto c'è un certo lipponi che mi ha detto di mi sta insegnando delle cose dov'è? dov'è? non so una volta ci hai scenerato dentro si probabilmente vabbè allora veduci da Johnny Scandal ha concluito il 44 di interessi da Johnny Scandal che tutto questo amore mi elenso che trasudava e continuavano a scriverci ah prova a sentire questo senti questo senti questo senti questo che merda l'Ortex qua eri a metà mi hanno detto fai l'Ortex fai l'Ortex io alla fine già è il nome che sembra allassativo per spedimento raga piuttosto che piuttosto che sentirvi parlare come come mia madre e come i fratelli si e dici si si vabbè bello il video non l'hai fatto te vai musica bello il video si eh ma non l'ha fatto lui enea colombi famosa enea colombi ea quello che gli dice perché non sa girare i video infatti mattia il cugino di misatto cosa? questo è terminone vabbè ma che che cento ce l'ho cerca di cantare a righi mi fai righi in più che faccia sono così belli mi li presterai oh vedi che di Yem ce n'è già uno ahahah vabbè sono i thrice ma che cazzo di ahahah tanto voglio disfacere di merda ah sono i thrice è bello mamma mia Marco ma quello si lancia ahahah questa camicia prendermi di forza senza farmi male il dolce stupro con amore eeeeh retorica oh il video di scala dunque si si aaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaah la mano sulla strada il cuore iiibo io ti dico non lo so io volevo un bucchino e so che aspetterò son formicai giganti quelli di si son formicazzi ma è omosessuale questo ragazzino no il piace la fregna per quello si veste da gay aspetta c'è qualcosa che c'è qualcosa che non infatti subito dopo c'è ogni scandalo ma non a caso allora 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 vediamo se c'è un testo vediamo se c'è un testo senza meta sulla strada del cuore non c'è un testo io voglio un testo io spero che tu su quella strada del cuore passi il camion del cuore pipi lì sotto entrambi no raga però io adesso non c'è il testo? ci sarà? no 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 impazzisco trova il testo com'è che si chiama questa canzone? cuore a metà? bene benissimo prendilo come un si cuore a metà aiaia allora attenzione lui ha sta pischella che però allora tu sai tu sai la cosa della storia della canzone non devi scriverla per la ragazza specifica devi stare sul vago perchè la canti e ne prendi frutti da 100 donne sai che dopo che hai detto la ragazza perchè la ca io ho paura di dire che è la cagna nooo la cagna non è spagnolo la cagne ah la cagne la cagne per litros scrivi qua sotto cosa vuol dire la cagne in spagnolo la cagne allora si la cagne di disagi umani che chiediamo ahahah e comunque la cagne ci piace è buona la canzone d'amore se tu scrivi la canzone d'amore posso fare di cazzi miei per una che già non te la darà lei oltre a continuare a non dartela se la sente sto cazzo se la sente calda e se la tirerà poi andrà con le amichette eh guarda sto coglione mi ha scritto pure la canzone d'amore a te non te le scrivo le canzoni d'amore perchè io sono troppo più bella però la do a quel marocchino la quindi la canzone d'amore c'è qualche problema con i marrocchini e no con uno e e sai anche chi è no easy no poverino ciao easy lui è easy mi interrompe e perdo il filo scusa filo dell'amore quindi tu devi cantare una cosa generica se quella non te la poi se te la da dopo non devi più scrivere le canzoni d'amore perchè già te la data e non fare come quella omichiatiamo troppo siamo insieme e stiamo fissa solo per te già te la da comunque vuoi scopare un botto tu vuoi scopare un botto e noi appoggiamo la cosa però un'altra cosa il video il video coso chi è che l'ha girato giuliani come si chiama? come si chiama? tornatone nooo tornatone il video sembrava e ne è colombi colombi spero allora bello e per il diciottesimo ahahahah perchè ce l'hai con lui continua a fare quello ma perchè ce l'hai con lui ma no ma in questo video qui in particolare è un pregio di diciottesimo ti ho amata è stretta no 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 è pregio di diciottesimo poi c'erano questi formichieri sulla spia vabbè ma poi dura troppo non possiamo andare a fare allora ti ho amata e strettaforte questa canzone è un plagio questa canzone è un plagio questa canzone è un plagio di scandal però con più vocabolario va bene ti ho amata e strettaforte ecco per paura che crollassi ancora quindi sta ragazza è instabile io punto quelle mentalmente instabili che te la danno prima questa crolla cioè i crolli tu lo sai bene questa quando crolla che giace allora non è bello ciò che è bello ma è bello ciò che giace io ne approfitto proprio è stupro questo eh no ma ecco lui la tiene forte senza farle male è stupro è stupro vabbè mettila come vuoi e piangevi la notte ti hanno lasciata da sola sai far ridere la sorte non avevo l'idea un cazzo ma era bella poetica è un po' barocco come è far ridere la sorte non dire barocco si poi faremo un discorso sul barocco no no c'è chi ha la meglio poi lo lascia in tasca e li rimane niente oh bene c'è chi ha il meglio e poi lo lascia in tasca come quando vuoi fare la cannetta però se non la faccio io non la fa nessuno te la ammucci te la dimentichi metti i jeans in lavatrice e non te la puoi più fumare perchè ormai c'è dentro le cose Shakespeare credo vero? si no questo è emule allora voglio lasciarti quella cosa che non scorderei mai ah pensavo uno stregio e ridere insieme delle paure che hai ha sfigata c'è gli attacchi di carico ha sfigata che mi sono perso dai tuoi occhi? e vorrei non ritrovarmi mai ah che mi sono perso nei tuoi occhi e vorrei non ritrovarmi mai io spero che ti io spero che ti perdi si così non scrivi più avrei fermato il tempo ogni volta che ero con te eh quando eri tutto ciò che avevo e io sapevo che eri lì per me annaggia da no se mi chiederai il motivo eh del perchè restiamo insieme ti risponderò per sempre perchè ne vali la pena no io voglio talmi di fuoco al cazzo io si io che ho amato già da prima tutti i modi di fare tuoi ok tipo piangere per terra nel buio si prendermi di forza senza mai farmi male stai fuori da scuola senza parlare io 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 ti odio io ti odio e spero che tu comunque tu ti avrai un botto di maschi con questa roba vai avanti e non voglio finire più presto di farla di fuoco allora e aspettavo ti girassi per poterti guardare eh e poi starti lontano non sapevo resistere per me era un po' come privarmi di esistere mamma mia quanto sei ricchione A me che serve viverti per vivere. A me che serve viverti, viverti per vivere. Il tuo sguardo mi parla e mi dice cose bellissime. E' un po' che non bestemmiamo. E' pensare che siamo riusciti a perderci. Però certi sorrisi non li dimentichi. Scappiamo senza destinazione, mano nella mano, sulla strada del cuore. Raga questo è veramente gli occhi del cuore parte 2. Cioè questa è la retorica da giornalettismo italiano. Senti ma invece il serial killer della strada del cuore non c'è? Non c'è mai quello. Avrei fermato il tempo ogni volta che ero con te. E questo è di tornellone. Raga io... Tralasciamo l'accento. Tralasciamo il diciottesimo sugli olivi che è un produce placement all'olio. che erano giù. Puoi per favore... Puoi scrivere una canzone d'amore che non sia un'infilata di bagianità? O che finisca in tragedia con te che muore. Sì, come fa Murbutu. Però... Anche questo amore sulla tangenziale del cuore sabato sera. Passamotista rumeno ubriaco e mi piglia sotto. E non piangi più perché purtroppo è morta. Sì.